Trasferirsi in Francia è semplice? È possibile? Come si fa? Bene, in questo video voglio spiegarvi bene nel dettaglio come fare per trasferirvi in Francia, quali sono i vantaggi, gli svantaggi e tutte le varie cose. Vi ho diviso questo video in capitoli così che potrete skippare direttamente al momento che più vi interessa, oppure potete continuare a guardare tutto il video per avere tutte le informazioni necessarie. Allora, trasferirsi all'estero è un'esperienza che francamente io consiglio sempre, perché vi apre la mente, vi fa conoscere un sacco di cose nuove, un sacco di persone nuove e vi dà un sacco di opportunità che magari se restate nel vostro paesino non vi si presentano. Trasferirsi all'estero non è come andare a fare una vacanza con gli amici, è faticoso, è impegnativo, richiede sacrifici. Cioè, se vi trasferite col pensiero di tornare in Italia ogni weekend per rivedere i vostri amici e perché vi manca la mamma e perché non trovate nessuno che vi stiri i vestiti, probabilmente sarà complicato per voi adattarvi in un contesto estero, ma se seguite tutti i consigli magari potreste riuscire anche voi ad ambientarvi. Quindi, detto questo, iniziamo e partiamo subito. Primi consigli. Innanzitutto, so quanto ci piace far casino a noi italiani, tutti fuori in giro, soprattutto quando siamo all'estero, che facciamo tutti fratelli d'Italia, l'Italia se testa. Andiamo a Berlino! Andiamo a Berlino! Andiamo a prenderci la coppa! Passare tutto il tempo all'estero con italiani sarà un handicap per voi, perché non vi farà conoscere la cultura del paese, non vi farà conoscere la lingua, o meglio, sarà molto più lento il processo di apprendimento della lingua se voi restate sempre a contatto con italiani e sempre solo a contatto con loro. Il mio consiglio è di riuscire a creare un equilibrio tra relazioni italiane e relazioni estere. Questo vi permette di avere sì la vostra piccola oasi comfort anche all'estero, perché comunque, non diciamoci cazzate, avere amici italiani comunque è sempre bello, ma allo stesso tempo cercate anche sempre di interagire con i local. Aprite la mente anche tipo a livello culinario, se vi fanno vedere una cosa che da voi, oddio ma da noi non si mangia sta roba, ma che è sto schifo, provate a passare oltre, provate a assaggiarlo, provate a dire guarda a me non mi piace, ma It's Italian, you dick! panna cotta. Ah, fucking porco di... Non state a farvi il sangue amaro, non state a fare discorsi con le persone francesi dicendo ah no ma perché si fa così in questo modo, in Italia lo facciamo, è una guerra persa, non serve a niente. Piuttosto provate a vedere come loro vi vedono dalla loro parte. L'altro consiglio che vi posso dare appena trasferiti è di uscire dalla zona di comfort. Beh, già trasferendovi all'estero state uscendo dalla vostra zona di comfort, ma una volta che siete all'estero è l'occasione giusta per farlo come si deve. Quindi cercate di tagliare le stesse abitudini che avevate in Italia. Se in Italia passavate 5 ore al giorno alla PlayStation, non è che arrivate qua in Francia e passate 5 ore al giorno alla PlayStation, perché sennò non interagite con le persone, non conoscete niente e tanto valeva che stavate in Italia, più o meno. Poi io sono qua da 5 anni, mi sono fatto giornate a cui ho giocato anche 10 ore alla PlayStation, ma perché appunto col tempo poi diventa la routine, abitudine. Ma se non si scopre all'inizio tutto quanto, vi sembrerà semplicemente di essere a vivere in un posto dove la gente non parla la tua lingua, ma niente è cambiato dall'Italia. Il suggerimento è quello di iniziare a frequentare luoghi dove poter conoscere gente, quali bar, eventi, serate, e in Francia non ne mancano, ve lo assicuro. Così facendo potrete cominciare a crearvi la vostra cerchia di amici e tutto quanto. Non dovete abbandonare al 100% tutto quello che avete lasciato in Italia, semplicemente dovete mettervi nell'ottica che ormai la vostra vita è quella attuale, quindi è bene tenere la tua cerchia di amici in Italia, ma allo stesso tempo è bene creartene anche una nuova qui. Allora,
Cosa serve? Se siete italiani o comunque cittadini dell'Unione Europea, per andare a vivere e lavorare in Francia non vi servirà niente di speciale, non avete bisogno di permessi, visti o quant'altro, però ci sono delle cose che vi serviranno fin da subito, come ad esempio il contratto di lavoro, CDI o CDD, poi vedremo nel dettaglio che cosa significa, un contratto di casa o una attestazione di hébergement, che anche qua vedremo nel dettaglio dopo che cosa sono, e infine un RIB francese. RIB francese significa che o andate ad aprire un conto in banca e anche lì vi serviranno contratto di lavoro, contratto di casa e varie cose per aprirlo, se no spesso potrete utilizzare anche delle banche online come Revolut o N26. In Francia è facile trovare lavoro, vengono proposti contratti tra le 10 e le 43 ore settimanali in base alle vostre esigenze, gli stipendi sono più alti che in Italia e hanno anche lo stipendio base minimo, cosa che non esiste nel nostro bel paese. In Francia i contratti si differenziano in due tipi, più o meno come in Italia. C'è il CDE, che sarebbe contrat du travail à temps indéterminé, che sarebbe in Italia il posto fisso, diciamo, ed è molto più facile trovare un lavoro a tempo indeterminato piuttosto che un lavoro a tempo determinato in Francia, a differenza dell'Italia. Il contratto a tempo indeterminato è il CDD, ovvero contrat du travail à durée déterminée. È anche molto facile trovare dei contratti per studenti. A livello di stipendio, uno stipendio diciamo medio di un impiegato comune, che può essere un cassiere, un commesso, un cameriere base, in Francia si aggira intorno ai 1800 e 2000 euro, che sarebbero diciamo i 1200-1300 italiani. E poi però in Francia appunto c'è una grande possibilità di evoluzione e crescita, quindi una volta che imparate bene la lingua e siete bene stabili nel vostro lavoro o comunque nella vostra carriera, non sarà difficile trovare qualcosa a più, oppure magari anche semplicemente chiedere un aumento nella stessa azienda dove state. Non è così diciamo fuori dal comune qua in Francia, e viene spesso accordato se ve lo meritate, insomma, e se il vostro datore di lavoro se lo può permettere. Allora, trovare casa in Francia è una rottura, non è impossibile, ma è comunque una delle cose che più rompe le palle quando siete qua. La parola déménagement, ovvero trasloco, qua la sentirete di continuo. La gente in Francia cambia casa di continuo per 1000 ragioni e ogni volta trovare casa è abbastanza complicato. Per trovare casa in Francia avrete bisogno delle vostre ultime 3 buste paga francesi, documento d'identità, un contratto di lavoro, meglio se CDI, RIB bancario, le ultime 3 quittance, ovvero diciamo le ultime 3 ricevute dell'affitto che avete pagato in precedenza nella casa dove eravate, oppure un'attestazione di hébergement, ovvero vi fate fare un foglio da qualcuno dicendo che dichiara che voi avete abitato da lui come ospite in pratica. Infine, a volte viene richiesto pure un garante francese, ovvero una persona fisica che garantisce in caso che voi non paghiate l'affitto in pratica. Il garante spesso è richiesto, spesso no, e la più parte delle volte potrete richiedere semplicemente sul sito Visale un garante online, ovvero semplicemente entrate sul sito, compilate quei vostri dati e nel giro di 2 o 3 giorni avrete un attestato che sarà valido come un garante fisico. Il mio consiglio è di farvi ospitare il primo periodo o di cercare posti di lavoro che appunto vi offrano l'alloggio compreso, o comunque che lo pagate voi, però
comunque avete un alloggio, diciamo. L'ideale sarebbe questo, oppure cercare una stanza o un Airbnb, ma un Airbnb comunque è una scelta abbastanza costosa. Una volta che avete il vostro dossier pronto per poter cercare casa, potrete guardare gli annunci sulle due principali piattaforme che ci sono qua, ovvero Se Loger e Le Bon Coin. Le Bon Coin è il nostro subito.it più o meno, dove però ci sono anche tanti annunci di case. Una delle cose che appunto dovrete fare una volta che avete una casa è effettuare l'iscrizione all'AIRE. Ok, ma che cos'è l'AIRE? L'AIRE è l'anagrafe dei residenti all'estero. In pratica con l'AIRE voi potrete richiedere la residenza in Francia, potrete dichiarare il fatto che siete qui a lavorare e che quindi siete qui a pagare le tasse e quindi non dovete pagarle all'Italia, cioè non è proprio così, è per farvi capire. E ad esempio anche se perdete la carta d'identità, fate richiesta all'AIRE e tramite l'ambasciata potete recuperare i vostri documenti. Bisogna effettuare l'iscrizione all'AIRE il prima possibile, anche perché da non molto c'è in vigore una legge dove se voi non dichiarate che siete residenti all'estero in un determinato lasso di tempo rischiate di ricevere delle multe fino a 5.000 euro. La sanità in Francia funziona bene. Un po' come tutto è complicato accedervi, ma una volta che avrete fatto tutte le procedure burocratiche sarete coperti al 100% o quasi. Come funziona la sanità in Francia? Semplicemente, non troppo in maniera diversa dalla sanità italiana. Esistono due enti che ti aiuteranno a pagare tutte le spese mediche. Una è la Mutuelle, ovvero l'assicurazione sanitaria che ogni datore di lavoro tra l'altro è obbligato a fornirvi, quindi se lavorate avete anche una Mutuelle per forza. In alternativa potete scegliere anche tra tutte le varie Mutuelle, ce ne sono un'infinità, e farvi in maniera privata la vostra assicurazione sanitaria. Il secondo ente è la Carte Vitale. La Carte Vitale è esattamente la tessera sanitaria. Per richiedere la tessera sanitaria funziona un po' come tutto quanto, un po' come per trovare casa e un po' come per aprire il conto in banca. Dovete ricreare sempre il solito dossier, aggiungendo anche il certificato di nascita multilingue che potrete ottenere chiedendolo direttamente al vostro comune, ultimo comune di residenza in Italia. Una volta che avete imbucato il vostro dossier, in 2 mesi circa dovreste avere la vostra Carte Vitale. Questa è davvero forse la procedura più lunga che esiste in Francia, ma è fondamentale. Sì, ma come funziona? Allora, immaginiamo che tu, Gioacchino, non ti senta bene, quindi vai da un medico. Il medico a sua volta vi darà degli esami da fare. Una volta trovato qual è il problema, dovrete comprare delle medicine per guarire dal vostro problema. Tutto questo ovviamente ha un costo, che sia per lo Stato o per le vostre tasche, qualcuno dovrà pagare questi servizi. Quindi, immaginando di dover pagare 100 euro per tutto quanto, ipotizziamo che la Mutuelle personale vi rimborsi 35 euro di questi 100. A sua volta anche la Carte Vitale vi rimborserà una parte che di solito è più alta, quindi diciamo 60 euro. Quindi non vi resteranno che solo 5 euro da pagare di vostra tasca. Ovviamente sono dati presi a cazzo, come si suol dire, perché tutto varia in base a quanti anni avete, in base a quale clinica scegliete per farvi curare, quale medico scegliete per farvi curare, dipende anche dalla potenza della vostra Mutuelle e da tanti altri fattori.
Se siete giovani, la Francia probabilmente vi piacerà. I francesi tendono ad essere molto sociali, c'è meno ignoranza, tendono ad essere molto gioiosi, felici. È difficile durante magari una serata vedere gente che litiga o cose simili. Per gli amanti di escursioni e natura, in Francia potete andare davvero ovunque e trovare luoghi adatti a voi, super fighi, super accessibili. Tra l'altro, non tutti lo sanno, ma la Francia ha dei territori oltreoceano anche. Potete visitarli tranquillamente con la vostra carta d'identità italiana, nonostante si trovino ai Caraibi, fanno parte del territorio francese. E esattamente in Francia potete andare al mare, potete andare in montagna, potete fare trekking, passeggiate, canoa, c'è tutto. Se vi piace fare la festa, siete nel posto giusto. I francesi di ogni età amano fare la festa. Spacchiamo tutto, si fa i tacchini. Troverete un sacco di eventi, festival, club, serate e quant'altro. Alcol e droghe leggere sono tolleratissime e la polizia in linea di massima comunque è sempre abbastanza amichevole. E tutte queste informazioni possono cambiare in base a città, quartiere, compagnia che frequentate, perché ovviamente ogni situazione è a sé, ma penso che ognuno poi sia in grado da solo di capire quando una situazione vada più o meno bene. I lati negativi. Mi sono deciso a circoscrivere questi lati negativi a 5. Il primo è che a volte i francesi si comportano con superiorità, fanno sempre un po' a gara di chi ce l'ha più lungo con tutti gli altri, soprattutto con gli italiani. Fare discussione con i francesi spesso non serve a niente, non porta da nessuna parte, perché sono fermi sulle loro idee, sulle loro visioni. Loro ci vedono un po' come i luoghi comuni, quindi la pizza, la mamma, la burrata e voilà. Cosa che, se però ci pensate, facciamo pure noi abbondantemente nei loro confronti, quindi non dobbiamo prendercela troppo. Comunque sì, sono un po' il formaggio loro è il migliore, il vino loro è il migliore, la loro squadra di calcio è migliore. Ci sarà molta rivalità, diciamo, su questo coi francesi, ma c'è anche una buona parte che ha delle origini italiane e che quindi apprezza molto l'Italia e tutto quanto. Il secondo luogo è la sicurezza. La Francia è relativamente un paese sicuro. Quando ci sono degli eventi o delle manifestazioni la città viene blindata completamente, ma ci sono delle zone, dei quartieri, delle città che più che altri sono molto problematici e non c'è da escludere la possibilità di essere aggrediti o derubati per strada. Non è che succede tutti i giorni dietro all'angolo, però in determinate città come ad esempio Marsiglia, ad esempio, la criminalità è più elevata rispetto a Montpellier probabilmente, o un'altra città che adesso non mi viene, come Parigi anche stessa è abbastanza pericolosa in determinate situazioni e in realtà bisogna stare un po' attenti dappertutto. Piano piano poi imparerete anche voi magari a tenervi fuori da determinate situazioni o cominciate a capire i vari quartieri da evitare, le varie strade da evitare, perché esatto, può essere da una strada all'altra che cambia tutto. La terza cosa è la difficoltà, cioè più che la difficoltà, la tempistica per tante cose burocratiche. Come dicevo prima, cercare casa, la carte vitale, le tasse, ogni volta per avere qualcosa bisogna passare per vari step e a volte può essere frustrante, può essere faticoso, però non ci sono modi alternativi, quindi sono cose che dovrete affrontare per forza una volta stabiliti qua. Il quarto punto è la difficoltà appunto di trovare casa. C'è tanta richiesta, poca offerta e già questo è un problema, perché comunque appunto per una casa ci sono sempre 10-15 persone a guardarla e quindi potrebbe essere che dovrete visitare 10-15 case
prima di trovare la vostra. A volte non è così, ma si può tranquillamente arrivare a queste quantità. Le case sono tendenzialmente piccole, tante case sono vecchie, l'ascensore in tantissime case non esiste e magari siete al quinto, sesto piano senza ascensore. Come sempre non è che è tutto così, ma io vi parlo appunto facendo una media di quello che ho potuto vedere in 5 anni che sono qua. L'ultimo invece, diciamo, punto negativo della Francia lo vedremo anche nell'ultimo capitolo, ovvero i costi della vita. Il costo della vita non è così esagerato rispetto all'Italia, ma su certe cose è devastante. Quindi io direi di passare subito al prossimo capitolo, ovvero il costo della vita. Quanto costa vivere in Francia? Facciamo una media. Gli stipendi sono più alti che gli stipendi italiani. Diciamo i prezzi di tutto sono più alti rispetto a quelli italiani. Quindi conviene? Diciamo di sì. Cioè, la qualità della vita è senza dubbio migliore e comunque avete accesso a un sacco di servizi che funzionano meglio rispetto all'Italia e comunque anche se le cose costano un po' di più, comunque riuscirete a fare il vostro mese in tranquillità e magari riuscire pure a mettervi da parte qualcosina. Allora, un monolocale vicino al centro lo pagherete tra i 400 e i 750 euro più o meno. Questo prezzo verrà raddoppiato se prendete in considerazione Parigi, visto che la capitale ha i prezzi di tutto molto più alti, soprattutto degli affitti. Gli affitti a Parigi sono davvero impossibili. Poi i prezzi in generale di tutto sono generalmente più bassi al sud e più alti al nord, ma anche qui dipende perché tutta la parte della Costa Azzurra comunque è super costosa, quindi va bene sia al sud è più economico, ma dipende dove. Per quanto riguarda il cibo, i costi sono anche qui leggermente più elevati dell'Italia. Se in Italia spendiamo 110-120 euro per della spesa, qua la stessa cosa vi verrà a costare 150-160 più o meno. Per i ristoranti è più o meno la stessa cosa, se in Italia spendi 30 euro, qua magari ne spendi 45 o 50 anche. Comunque la media di un ristorante, senza esagerare, va dai 30 ai 60 euro a persona. I prezzi dei negozi come Zara, il McDonald's, diciamo i brand globali, restano più o meno quelli italiani. Può cambiare di 1 euro in più, 1 euro in meno, ma generalmente sono più o meno quelli i prezzi. Bruttissima notizia per i fumatori, le sigarette se fossero quotate in borsa in Francia dovreste investire tutto il vostro capitale sopra, perché aumentano di continuo e aumentano tanto. Quando sono arrivato in Francia un pacchetto stava a 8-9 euro, oggi è sui 13-14 euro un pacchetto di sigarette e arriviamo ai 18-20 se parliamo di tabacco. Quindi o è il buon momento per smettere di fumare, oppure da bravi italiani che siete so che troverete modi per spendere meno. Quindi mollare tutto per venire a vivere in Francia conviene? Dipende da che cosa cercate, dipende dalla situazione che trovate, dipende dalla situazione che lasciate in Italia, dipende da 1 milione di cose. Io penso che ognuno, come ho detto prima, vive l'esperienza dell'andare a vivere all'estero a modo suo. C'è chi trova magari già lavoro dall'Italia, lavora per un'azienda italiana all'estero e passa 8 mesi chiuso in casa e scende giusto per fare la spesa. C'è gente che è arrivata e si è stabilizzata per sempre, c'è gente che ha portato la famiglia, c'è gente che se n'è andata via dopo 1 anno, c'è gente che se n'è andata via dopo 1 mese. Ho esempi davvero di tutti i tipi sulle persone che ho potuto conoscere qui e per questo mi sento di dirvi dovete valutare, dovete capire, cercare, informarvi e poi vedere se come si suol dire il gioco vale la candela. Io
per mia esperienza personale posso dirvi che il francese non è impossibile da imparare, anzi, io non parlerò un francese perfetto, ma non ho neanche mai dovuto prendere corsi o cose, l'ho imparato giusto così. La gente ci sta, le istituzioni funzionano. Esatto, ho anche amici che sono venuti qua da soli e poi hanno portato tutta la loro famiglia. Ci sono altre nazioni in realtà che convengono anche probabilmente più della Francia per andare ad abitare, però che comunque, esatto, ogni nazione ha il suo pro e contro. La Francia è vicina all'Italia, appunto culturalmente non è così differente, la lingua non è così differente. Se probabilmente vi trasferireste in Norvegia avrete probabilmente ancora più vantaggi, ma sarebbe un po' più complicato per molte cose. Bene, detto questo penso di essere stato abbastanza esaustivo, spero di essere stato abbastanza esaustivo. Se avete delle domande potete scrivermele tranquillamente nei commenti, se ci sarà bisogno di un video più dettagliato su determinati argomenti potrei pensare di realizzarlo in futuro. Spero che stiate tutti bene e